Ti togli gli occhiali 1, 2, 3, 4 Stato in America, il mannuccio abbia la cravatta e il cappello Io la cravatta eh? Ora perché in bicicletta vanno, ma che flaco è in stile di Bruce Brothers? Un po' di diaframma? Un po' di diaframma? Il diaframma c'è Ivan, però non va Adio sto chiedendo